quando faccio ritorno ai cari monti, dove io trascorsi la primiera età, e contemplai su fulgidi tramonti d'azzurro la profonda immensità, dove ho innalzate le mie preci a Dio, fisso lo sguardo a mille astri del ciel. Quando il ver non aveva al pensier mio squarciato ancora dell'errore il velo, dove presso le querci e le fontane ho adagiate le membra arse dal sol canicolare ed inzuppato il pane, cercati i funghi e il nido all'usignol, distinte mi s'affollano alla mente le più dolci memorie e sul mio cuor si leva impetuosa freddamente inesorata l'onda del dolor. Nell'arcana armonia che si diffonde odo i miei monti favellar così. Non ti ricordi sotto a queste fronde l'ore felici che passasti un dì? Allora eri un fanciullo a piedi scalzi, salivi fino a noi di buon mattino, correvi come veltro e rupi e balzi non t'erano d'ostacolo al cammino. Queste valli profonde ed olezzanti nell'aere miti del fiorente april suonarono dei tuoi vergini canti, dell'improvviso tuo verso infantil. Poi per gran tempo a nostri ermi abituri non t'abbiamo veduto ritornar. Narra che mai t'avvenne i fatti oscuri t'han dunque arriso o tolto a funestar? Rispondo allora, o amici boschi, o fonti, o ruscelletti del bel Monte Alban. Vedete, il dolor mio non ha confronti. Oggi m'arrabbio e m'affatico in van. Dal dì che vi lasciai, più non ritrovo l'antica fede e la tranquillità. Sono in guerra col mondo, intendo e provo tutte le infamie e tutte le viltà. Ad opere, a leggi, a costumanze felle che empion la terra di miseria e duol, m'opposi con la fiera alma ribelle, ma spesso mi trovai deriso e sol. Onde avvien che in segreto ogni ormadiri con le genti e le cose di quaggiù, e ancora mi sovvenga e in van sospiri l'oblio pietoso dell'età che fu. Oh, potessi io, siccome allor sovente, sotto le vostre amiche ombre seder, felice, ignaro, buono ed innocente, senza i mostri dell'odio entro il pensier. Nell'amaro dolor della trafitta, anima mia, pace trovar non so, dove sei, mamma Giuditta? Ah, purtroppo giammai ti rivedrò. Che tu sia mille volte benedetta nel gran mistero dell'eternità. Riposa in pace, povera vecchietta, miracolo d'amore e di bontà. Presso la tomba della nostra Rita, Rita sarebbe la figlia del poeta secondogenita, morta del tifo delle ossa il 10 agosto 1905. Presso la tomba della nostra Rita, morta che non avea due lustri ancor, dormi il gran sonno, mamma, e di mia vita niun t'apprenda le lotte e di dolor. Me lo ricordo sempre, avea 4 anni, il dì che mi toglieste al duro asil. Realizzava, dopo tanti affanni, il suo bel sogno, il trovatello umil. La mamma, o nome benedetto e santo, che dal cuor sale primo al labbro umano. Povera mamma, t'ho chiamata tanto e ricercata e supplicata in van. Allorché per le strade andare a spasso vedea fanciulli con le madri lor, o sull'erba de prati a fare il chiasso, quale invidia provai dentro il mio cuor. Ogni bacio materno, ogni carezza che andasse i loro volti a consolar, mi dava tale un senso di tristezza che a ricordarlo ancor mi fa tremar.
era un muto dolor senza confini, che umana lingua raccontar non può. Perché fra me, dicea, gli altri bambini hanno tutti la mamma ed io non l'ho? Cangiò il mio fato, ebbi la mamma anch'io. Solo nel mondo al fin non vissi più. Ciò che tolto m'avean gli uomini, oh Dio, povera mamma, me lo dasti tu. Mi torna in mente ancor la prima sera, quando mangiai seduto accanto a te, là del cammin sotto la cappa nera, la polenta arrostita sul treppiè. Com'era buona, dolce e saporita, fritta nel bianco lardo del maial. Non so se come allor nella mia vita ho più provato un appetito ugual. Era d'inverno, sul paterno tetto strisciava impetuoso il tramontan. Mi prese il sonno e tu, mamma, nel letto collocasti di fuoco un bel caldan. Quando fui sotto al tiepido lenzuolo ti narrai quanto innanzi ebbi a soffrir. Senza la mamma, senza fuoco e solo, le notti che passai senza dormir. Stretto al tuo sen la mia con la tua faccia, premendo finché giunse il nuovo albor. Cinto allor mi trovai da quattro braccia, baciato da due bocche e fra due cuor. Era Babbo Domenico esultante, d'inusitato amore e di piacer, che un figlio atteso avea per lune tante e non l'aveva mai potuto aver. Portandomi all'orecchio il grigio volto, a bassa voce mi dicea: figliol, non avevi nessuno, io t'ho raccolto. Da oggi al mondo non sarai più sol. È questa la tua mamma, il babbo io sono. A te ci manda un angelo del ciel. Se sarai laborioso, onesto e buono, ti lasceremo la casa, il campicel. O babbo, rispondea, non dubitare, ch'io sarò buono e quanto vuoi farò. Verrò te con il campo a lavorare, la mamma in ogni cosa obbedirò. Da quel mattino, oh mamma, che bei giorni, che begli anni passai vicino a te. O mio bel tempo, perché più non torni come allora a sorridermi? Perché? Chi m'ha rapito i bei sonni tranquilli? Quante volte in estate era alto il sol, ch'io nel sogno inseguia farfalle e grilli, dormendo ancora nel mio letticciuol. Se alcuno del casato più lontano veniva a consultar te col destin, per favor gli dicevi: parla piano, che non abbia a svegliarsi il mio cittin. Un lambir dolce e un alito di poi rompea di consueto il mio sopor. Era il tocco gentil de baci tuoi, il pio sospiro del materno amor. Allora apriva gli occhi e ti stendea sorridente le mani, e sul tuo sen la rosata infantil guancia premea, superbo di godere un tanto ben. In piè sul letto o nel tuo grembo assiso mi infilavi il giubbetto e i pantaloni. Mi insegnavi a lavar le mani e il viso e mi facevi dir le devozioni. Non l'ho dimenticata la preghiera che teco recitava ogni mattin, e ancor nel sonno ripetea la sera, baciando sempre un bel Gesù bambin, che in piccol quadro appeso alla muraglia il capo d'oro avea, negli occhi il ciel, fra Giuseppe e Maria sopra la paglia, giacente al bue vicino e all'asinel. La prece ch'io dicea nella pia quiete della nostra casetta ho ancora in mente. Gesù mio, vi ringrazio che m'avete creato forte, buono e intelligente, e col sangue purissimo versato
redento dalla morte e dal peccato. Son calati quattro angeli dal cielo, cinti di rose avvolti in bianco velo. Mandati dal Signore benedetto, son venuti a rifarmi questo letto. Gesù mio, mi butto giù, ma non son certo di rialzarmi più. Innanzi ch'io mi debba addormentare, vi voglio almentre grazie domandare. Datemi forza a sopportar gli affanni di questa vita fino agli ultimi anni. Fate viver la mamma e il babbo mio, o che con essi voli in cielo anch'io. Giunto al gran dì dell'ultima agonia, spiri in pace con voi l'anima mia. Così pregava e l'occhio del pensiero stavasi tutto intento a contemplar. Sotto la rosea luce del mistero, quel ben di cui sentia favoleggiar. Parea frattanto in suo dolce sorriso che a me dicesse il piccolo Gesù: io conduco i bambini in paradiso. Sì, buono e meco volerei lassù. Tu, mamma, allora m'avvertivi, vedi, com'è venuto al mondo il Redentor? Nel verno, senza vesti e scarpe in piedi, e pensar che di tutti era il Signor. Fin da piccol fanciullo ha lavorato, al par d'ogni altro misero mortal. Ogni sorta d'offese ha perdonato, ha tanto amato e reso ben per mal. Volle così perché da lui la gente imparasse a soffrire e a perdonar, e pensasse che il ben della presente vita dobbiamo un giorno abbandonar. Sì, dunque, buono, fuggi il vizio immondo. Ricordati che un giorno il buon Gesù al tribunal di Dio nell'altro mondo condanna il vizio e premia la virtù. Questi ed altri sinceri ammonimenti spesso, o mamma, t'intesi a pronunziar. Tutt'oggi l'eco di quei cari accenti nella mente e nel cuore odo suonar. Mi sfilano ordinanzi a mille le rimembranze dell'antica età, quando nel lampo delle mie pupille brillavan l'innocenza e la bontà. Oh, gli anni brevi dell'infanzia mia, passati in giochi puerili allor, m'appagava di tutto e non sentia strane passioni a lacerarmi il cuor. Senza saperlo allora era un gran saggio, mi bastava il mio cielo ed il mio sol. Credea dopo il mio piccolo villaggio non fossero altre genti ed altro suol. Nel contemplare il ciel vasto e profondo, fin dove si congiunge a monti e al pian, fra me dicea: là c'è la fin del mondo, o chissà mai quanto sarà lontan. Interrogava allora i suoni e i canti della natura vergine e immortal, le campagne fiorite e palpitanti d'eterna poesia georgical. L'aura leggera, molle e sospirosa, che agitava le messi e gli arbuscelli, la boscaglia profonda e silenziosa, il murmure dei fonti e dei ruscelli. Tutto ciò fra i ricordi e le memorie più dolci e care mi parea narrar, d'invisibili mondi arcane storie che ben sentiva e non sapea spiegar. Oh, quante volte sugli estivi ardori, nascosto fra le macchie dei burron, ne disturbai i vostri innocenti amori, o ranocchielle, con la mia canzon. Quante volte ho mangiato sulla seccia, dove il babbo segava il grano e il fien, presso la mamma che facea la treccia, strologando sull'aria o il ciel sereno, saltellando qua e là come una lepre, nel boschetto nativo alte dal suol,
raccoglieva le rose alla vicina siepre, o di foglie intessea breve lenzuol. Vedo ancora i susini e i peschi in fiore, le galline e la chioccia coi pulcini. Sento il nostro sciuchin ragliar d'amore, grufolare e grugnire il porcellino. Ho ancora in mente, o mamma, i giorni e gli anni, quando i vicini a te solean venir per consultarti onde fuggir gli inganni di questo mondo e i beni conseguir. Sui raccolti e il variar dell'atmosfera, sull'amarezza e le difficoltà che l'uomo incontra per la vita intera, sulla ingiustizia umana e la viltà. Come guardarsi dai malvagi e quali innati istinti l'uomo abbia nel cuor, sui doveri reciproci e sociali del vivere civile e dell'onor, sul modo e l'arte d'allevare i figli, d'unirsi in matrimonio e metter su la casa, esser prudenti, i tuoi consigli eran felici d'eseguire i più. Oggi sullo spinoso aspro sentiero di questa vita riconosco in me quanta filosofia, quanto del vero nei tuoi rudi proverbi, o mamma, v'è. Quali delle orazioni e le preghiere che teco recitai valgon ben più. Son grigia, ancor non ho potuto avere le grazie domandate al tuo Gesù. Onde, nel colmo d'ogni mio sgomento, provo a ridirli un gaudio nel pensier. Vuoi sentir, mamma, come li rammento i tuoi proverbi? Ascolta per piacere. E qui a seguito una piccola e breve nota firmata a Tomaseo: se tutti si potessero raccogliere e sotto certi capi ordinare i proverbi italiani, i proverbi d'ogni popolo, d'ogni età, con le varianti di voci, di immaginazioni e di concetti, questo, dopo la Bibbia, sarebbe il libro più gravido di pensieri. Firmato appunto Tommaseo. I proverbi di mamma Giuditta. Quando in gennaio vedi spuntar l'erba, se in casa hai grano o d'altro e tu lo serba. S'aspetti male il contadin quell'anno in cui gli uccelli e i polli non fan danno. Quando al fico vedrai serbare il fico, vuol dir che è fame e tu serba il panico. Quando gli olivi imbroccano d'aprile, prepara i coppi e vacci col barile, ma se imbroccan di maggio oppur di giugno, in 100 piante avrai d'olive un pugno. Sementa a San Martino, il poverino, sta meglio il grano al campo che al molino. Quando piove nel luglio e nell'agosto, l'acqua che cade è tutto miele e mosto. Quando le nubi vanno alla montagna, stai presso il fuoco e mangia la castagna. Quando vanno a ponente o verso il mare, vattene pur nel campo a lavorare. Mal senza libertà si gusta il bene, son tristi anche se d'oro le catene. Ben sventurato e misero colui che ha da passare per la porta altrui. Servi a collare, a principe o signore, e presto intenderai cos'è dolore. Se fortuna travaglia un nobil cuore, raro è che al fine non gli dia favore. Pensa che ogni creatura ha sua natura, e ove manca natura, arte procura. Latte aver non potrai dalle fontane, l'onestà dalle donne delle scene, suona ogni campanil le sue campane, ogni botte suol dare il vin che tiene. Non si possono avere i pani a picce,
le frutta dalle piante belle cotte, delle vigne legate con salsicce, moglie ubriaca e pien di vin la botte. In questo mondo chi non va non vede, chi non prova anche dirglielo non crede. Chissà la strada può l'andar di trotto, e tanto più se ha buon cavallo sotto. Prova e riprova a far con insistenza, l'errore insegna e l'esperienza è scienza. Sa da imparar più che non fu imparato. L'uom che sa tutto non ancora è nato. In fiume, in lago, in mare, in van si pesca, se prima l'amo non è posta l'esca. Mulin senz'acqua macinar non pote, se vuoi che giri il carro ungi le ruote. Chi non è savio, paziente e forte, si lamenti di sé non della sorte. Come tela di ragno ben contesta, la nostra legge par che fatta sia. Il moscerino piccolo vi resta, il moscone la sfonda e scappa via. Quanti han danari, boschi, campi e prati, difficilmente muoiono impiccati. Chi ha romaiolo e mestolo alla destra, a piacer suo può cuocer la minestra. Spesso chi vive in ozio fa la robba, e chi suda e lavora fa la gobba. Colui che ha buon cavallo e bella moglie difficilmente avrà debiti e doglie. Corpo pieno non sa che sia digiuno. Del cuoio altrui si fan larghe corregge. Nel mondo aguzza i propri ferri ognuno. Ognun per conto suo vuol far la legge. Le sottane, i quattrini e l'amicizia falsano le bilance e la giustizia. Sull'albero caduto ognun si ingegna più che può di tagliare e di far legna. Chi va a Roma e porta un buon borsotto diventa abate e vescovo di botto. Lotto, lusso, lussuria e lorenesi son la rovina di tutti i paesi. Per la ragione di stato e di confini si fan guerra l'un l'altro i poverini. Per la stessa ragion, se ben si tace, i preti e i ricchi stanno tutti in pace. Amici da sventura e da starnuti, il più che tu ne cavi è un Dio t'aiuti. Per buono e vero amico può tenersi chi non cangia e t'aiuta in tempi avversi. Il lupo non si affligge di sue pecca, mangia ogni carne, ma la sua la lecca. Nessun si segna per lavarsi gli occhi, ognun può far della sua pasta gnocchi. Vari sono degli uomini i capricci, a chi piace la torta, a chi i pasticci. Vari sono degli uomini i cervelli, a chi piace la salvia e a chi gli uccelli. Ogni ladro, ogni drudo ama la notte, in cui van fuori lupi, cani e botte. Quindi rincasa presto sulla sera, se brami di serbar la pelle intiera. Non gioir delle altrui cattive sorti. Chi del vicin la casa in fiamme vede, subito nella sua dell'acqua porti. La vita è breve, non le aver gran fede. Oggi ti trovi in allegrezza e in canto, alla festa, alla veglia, a far figura. Sarà dimani la tua casa in pianto e tu sull'orlo della sepoltura. Il gioco è guerra al diavolo nel cuore, reca ogni doglia, spinge al disonore. Quindi, se tu non vuoi pericolare, procura di non metterti a giocare.
scusa l'error se nasce per istinto. La miglior gloria è perdonare al vinto. Colui che all'onor suo manca un momento, non vi può riparare in anni cento. Un bel morir tutta la vita onor, ma un bel fuggir salva la vita ancora. Piuttosto che garzon d'una montagna, è meglio esser padron d'una castagna. Quando sia tempo, scegliti una sposa, più che bella, educata e virtuosa. Se vuoi legarti questo laccio ai fianchi, non aspettar che la tua barba imbianchi. Ricordati, non va cosa peggiore che in vecchie membra pizzicor d'amore. Chi disse donna disse danno e guai. Chi disse uomo disse peggio assai. Sul tipo della donna che un si piglia, s'aspetti uguale tutta la famiglia. Donna bella è viziosa e vanitosa, brutta soventi volte è fastidiosa. Spesso la donna è come la castagna, bella di fuori e dentro alla magagna. Ama i figlioli tuoi, ma sii severo, con essi insegna loro il giusto e il vero. Pensa che figlio troppo accarezzato non fu mai buono e mai ben educato. Ragazzi fermi, zitti e rimpiattati han fatto dei malestri oppure son malati. È ognuno in casa sua padrone e re, per viver lieti al mondo e senza doglie, le cose indispensabili son tre: buona casa, buon pane e buona moglie. Ad ogni uccello il proprio nido è bello, ad ogni volpe la sua tana è gaia, ogni formica ama il suo bucherello, ed ogni can dalla sua casa abbaia. Chi non cura e riguarda sua magione, non è uomo prudente e di ragione. Quando la nostra casa ha un buon vicino, costa sempre di più qualche fiorino. Chi non lava il suo capo avrà pidocchi, chi alleva il corvo avrà cavati gli occhi. Chi s'alleva la vipera nel seno non può stupir se muore di veleno. Triste a colui che muore nel suo guscio, che nulla intende un passo fuor dell'uscio. Ogni terreno, ogni città conviene, la patria vera è dove si sta bene. Riguardati dai ricchi impoveriti, ma molto più dai poveri arricchiti. Non è superbia alla superbia uguale, d'uomo basso e vil che in alto sale. Per aver gran ricchezza e signoria, o rubare, o redare, o far la spia. Il denaro, la femmina e la tela non van guardati al lume di candela.
Veste non fa dottor. La fama e il suono fan le cose maggior di quel che sono. Se degli uomini ognun vede il mantello, all'opposto nessun vede il budello. Figlie, vigne in settembre ed i quattrini, guardali giorno e notte dai vicini. Non litigare a torto con la gente, non dir male del morto e dell'assente. Frena tua lingua allor che sei turbato, a ciò che non ti metta in malo stato. Chi burla il gobbo guardi d'esser dritto, se tal non è, fa bene a stare zitto. Chi a tegoli di vetro abbia rispetto, né getti sassi del vicin sul tetto. Tante volte nel pozzo va la secchia, ch'ella vi lascia il manico o l'orecchia. Non è sì esperto l'arator bifolco, che talora non faccia torto il solco. Prendiam con una goccia di miele pecchi più assai che con un mar di fiele. Chi si governa con l'altrui cervello, ci rimette la borsa o il campicello. Spesso chi fa del bene agli ignoranti, fa onta a Cristo e gran dispetto ai santi. Buone ragioni, se non mal comprese, son perle ai porci sulla terra stese. Chiunque vuol del proprio esser signore, si guardi a non entrar mallevadore. Chi dà a credenza, spaccia merci assai, perde il cliente e non riscuote mai. Chi compra al minuto, intende poi che ampa gli altrui figli e affama i suoi. Chi arroba e per amor se ne spodesta, meriterebbe un maglio sulla testa. Chiunque abbia del pan da buttar via, metta l'opre nel campo e non ci stia. Sa molto meglio un pazzo i fatti suoi di quanto un savio può sapere i tuoi. Chi bazzica coi preti e intorno al medico vive sempre ammalato e muore eretico. Questi, o mamma, i proverbi in dolce metro che mi contavi e non intesi allor. Mi fosse dato di tornare indietro, come adesso vorrei farne tesor. Ma oggi è tardi, nel cuor mio s'è spento l'ardore antico e la virilità. Troppo è cangiata la mia sorte e sento già i primi acciacchi della grave età. I nervi, i duri muscoli prestanti han persa molta della lor virtù. Non son che dei barometri ambulanti e il nero pan non digerisco più. Nel mondo son vissuto così male, schernito, odiato ed ingannato ancor. Sebbi un alto desio mi fu fatale, per me disse sventura anche l'amor. Vidi delusa ogni mia santa brama, fallire ogni speranza, oggi mi par di sentire una voce che mi chiama, che mi invita a dormire e a riposar. Questa voce all'orecchio del pensiero mi parla e tutta fantasia non è. Povera mamma mia dal cimitero
sei forse tu che la trasfondi in me? Sei forse tu che mi reclami? Accanto vuoi ch'io ti giaccia? Aspetta ancora un po', che non dovrai per questo attender tanto. Debbo far poche cose e poi verrò. Ho in corpo tanta rabbia e tanta bile. Voglio sfogarmi prima di morir. Sento bisogno in faccia al secol vile di protestar dell'altro e maledir. Voglio morir cantando il verso audace che fiede come lama di pugnal, inneggiando all'amore ed alla pace, alla grande giustizia universale. Attendi dunque, o mamma, e ancor ti culla nel silenzio dell'urna sepolcral. Se, come io temo, ai baratri del nulla non ritorna lo spirito ed è immortal, se fosse ver che dai sepolcri a schiere sorgono i morti, a chiarirai del dì, e tu potessi il babbo rivedere, a lui, da parte mia, digli così. Domenico, ho da farvi un'ambasciata. Quel poveretto del vostro figliol mena una vita misera, agitata. Freme dall'ira e spasima dal duol. Con se stesso e con gli altri è sempre in guerra, perché aborre il mentire e l'adular. Percorre come nomade la terra, non fa che ribellarsi e protestar. Per me vi fa saper che è andata via la vecchia biccicucca e il campicel. Non gli è restato che una libreria delle carte e dei versi nel cervel. Se a questi ultimi detti intenderai che assalga il babbo mio grave afflizion, di lui che il dono suo non lo sprecai nel gioco, in vizi o a fare il crapulon. In quelli di mia vita anni primieri, a poco risvegliossi in me gran desio di conoscere i misteri che l'immensa natura accoglie in sé, di cercar la causa d'ogni male, d'ogni umana perfidia e crudeltà, e come nel nuovo ordine sociale conquisteremo la felicità. Di lui come il bel fior dell'età mia più rigogliosa, in cui molti si dan bel tempo, io l'ho passato in compagnia dei miei volumi, e non del tutto in vano. Quel tavolo, ormai vecchio e tarlato, che ancora in casa lo potrebbe dir, dove soventi volte m'ha trovato l'alba che in cielo si vede a chiarir. Tanti ignorati sacrifici oscuri e due bambine in tenerella età mi strinsero in cimenti così duri da dar sotto alla scarsa eredità. Si dirà non fu buon depositario, del resto il campicello è ancora là. Ha cambiato soltanto il proprietario. Germoglia sempre e del buon vin ci fa. Credo non aver poi fatto un gran male la vecchia biccicucca e il campicel. Li ho reinvestiti in altro capitale su cui non gravan tasse o altri balzel. Li ho cambiati in moneta del pensiero, fatta di fede e di idealità, battuta sull'incudine del vero, temprata al fuoco della libertà. Così mi son formata una coscienza per cui mi sento forte e superior nelle peripezie dell'esistenza, in faccia all'uomo codardo e all'oppressore. Vivo di lotta, odiando e amando insieme. Pago quando il mio verbo
può ferir l'iniquo, il tristo e là dove più freme se un segreto dolor giunge a lenir. Questo racconta il babbo e lo vedrai ritornar lieto, affabile e gentile. Pur lui, dicea, non fu virtù giammai l'avarizia, il mendacio e l'esser vile.